Allora, rieccoci insieme, siamo sempre supportati dalla grande competenza del dottor Russo, che è dirigente del compartimento Polizia Postale del Veneto. Allora, dottore, io le avevo chiesto un po' prima della pubblicità una questione che è abbastanza interessante per i genitori. Che diritti hanno i genitori nei confronti del proprio figlio? Possono accedere hanno diritto di dire fammi vedere questo cellulare, che cosa c'è dentro, vedere il profilo del proprio figlio, i dialoghi che svolge nei vari social, oppure no? Che cosa può fare un genitore? Questa è un po' la domanda che tanti telespettatori ci hanno posto. Beh, allora, consideriamo che lei lo ha chiamato diritto, l'esercizio della patria potestà o della potestà ovviamente genitoriale è un dovere che hanno i genitori di aiutare i figli, assisterli e quindi io cioè, non vedo la configurazione di reati se fatti. Ovviamente ritengo che, e non posso su questo, cioè posso avvalermi della mia competenza, ma ogni genitore deve avere un rapporto comunicativo con il proprio figlio trasparente, corretto, leale, di scambio e di fiducia vicendevole naturalmente, e quindi il figlio deve potersi aprire verso il genitore, non deve nascondere queste cose. È chiaro che io, di fronte a un apparecchio che io compro e regalo a mio figlio, io attivo la SIM, perché ovviamente a determinate età anche semplicemente non possono avere, su determinati social non si possono scrivere se non c'è l'assenso del genitore, vuol dire che il genitore ha la possibilità di esercitare una vigilanza. Adesso con la parola vigilanza cerchiamo di non fraintendere, è evidente che non è la vigilanza che fa la polizia giudiziaria quando pedina lo spacciatore di droga, è un'altra cosa. Certo. Ma insomma cioè, è un controllo. È un'attività di esercizio della propria potestà genitoriale e deve esserci un interscambio tra lui e il figlio, il figlio e la figlia naturalmente, lui e i minori. Perché è importante che ci sia. Ora, io le racconto un piccolo aneddoto che mi ha fatto sorridere quando mi è capitato, perché una mattina si presenta in un ufficio di polizia postale, del quale io facevo parte, che dirigevo, un genitore con il proprio figlio di 12 anni. Mi ricordo questa scena perché è simpatica. Mi vedo arrivare sto genitore che era fisicamente anche dotato, era ben messo, e il bambino che aveva, se non ricordo male, 11-12 anni, era anche un po' forse indietro con lo sviluppo naturale, no? Sono quelle età in cui noi vediamo nelle scuole, negli ultimi anni delle scuole elementari, prima delle scuole medie, una notevole differenza, perché come vuole la natura, alcuni si sviluppano un po' prima, altri si sviluppano un po' dopo, quindi, e questo bambino che era forse un terzo del genitore, e il genitore non riusciva, perché aveva intuito che c'era qualcosa attraverso quei segnali di cui le parlavo anche in precedenza, no? Si era molto chiuso, molto isolato, continuava a usare il cellulare con una certa frequenza, non si staccava dal cellulare, molte volte si chiudeva in camera e non usciva, anche quando lo chiamava il genitore dicendo che era impegnato, aveva delle cose da fare, navigare, consultare, eccetera, eccetera. E il genitore si è rivolto a noi, perché voleva sapere se poteva accedere a quel cellulare, e il ragazzino invece, questo bambino preadolescente quasi, non voleva, e diceva che era un suo diritto avere la privacy, cioè su quel telefono c'erano le sue informazioni. Ovviamente abbiamo poi scoperto che il bambino accedeva a contenuti, in questo caso non erano illeciti, ma erano contenuti sulla rete. Purtroppo, allora, è evidente che quando dai in mano un dispositivo di questa portata con un collegamento ad una rete telefonica, uno smartphone, lo smartphone è un dispositivo che ha delle grandi performance, ci si può collegare come si vuole, dove si vuole, e loro sono molto bravi a intraprendere questa carriera, diciamo, informatica, virgolettata. Però il genitore rimane comunque il dominus di questa situazione. Quindi il responsabile. Il responsabile, diciamo, sì, il responsabile quantomeno di determinate attività, di determinate condotte, e soprattutto il responsabile di un controllo da effettuare sul minore. Capisci? Cioè, non si può se io do le chiavi di casa a mio figlio, non è che lui mi può escludere dall'entrare in casa perché la casa è sua, perché ha le chiavi.
Io ho usato in alcuni casi questa metafora, cioè in questo caso il dodicenne in questa età, è chiaro che più va avanti l'età, più ovviamente il figlio, il minore, cresce e deve essere cambiata questa forma di rapporto tra i genitori e il figlio, però deve essere gestita. Io non ci vedo delle violazioni di questa natura e nella mia personalissima esperienza, ho 38 anni di polizia, quindi non è neanche così breve, non ho mai avuto un caso di un figlio che io personalmente, poi non voglio essere... Magari lo minacciano di denunciare. Ecco, che ha denunciato il genitore per violazione perché ha installato un parental control, che è un software che consente di limitare determinate cose e di riferire determinate situazioni. Qui certo, è chiarissimo. Non voglio essere frainteso, però ci deve essere però anche in questo caso ovviamente un contemperamento fra le due figure, genitore e figlio. Poi è chiaro che se il figlio vede che si rifiuta, è chiaro che bisogna apportare ulteriori correttivi a queste condotte e vedere di farle anche in forma segreta, perché sono finalizzate non a sapere e a violare la privacy. Ecco, questo è un aspetto che bisogna sottolineare. Non c'è una volontà di violare la privacy, qui c'è una volontà di tutelare. Bravissimo, lei ha detto una cosa importante, di tutelare, e questo forse è un concetto che sfugge ai genitori, devono tutelarli, proteggerli, quindi non è una violazione, non entrare nei fatti propri del figlio o della figlia, ma è una tutela, e questo è molto importante. Io mi allaccio a questa cosa qui che lei dice di tutela, perché nelle insidie del web, cioè purtroppo ci sono dei reati che vengono commessi, che vedono implicati purtroppo i minori, che non ne sono pienamente consapevoli, i genitori che forse non ne hanno contezza piena finché non capita proprio a loro, ed è la pedopornografia. Mm-hmm. Voi affrontate anche queste situazioni? Ma sì, guardi, questa situazione, questo fenomeno che lei ha citato, la pedopornografia, o in gergo tecnico diciamo la produzione, la diffusione, la divulgazione, il commercio, la detenzione di materiale pornografico prodotto mediante lo sfruttamento sessuale di minori, è un aspetto molto delicato ed è una delle competenze che ha la Polizia Postale delle Comunicazioni a livello nazionale, perché c'è un centro nazionale che coordina tutte le attività investigative in tal senso e che fa da trade union anche con tutto il resto del mondo, perché lei capisce che la diffusione di immagini attraverso la rete non ha confini relegati al Brennero o Ventimiglia o Trieste, adesso è ovviamente oltre frontiera. Il fenomeno della pedopornografia è un fenomeno che riguarda i minori, essenzialmente questa tipologia di reati molto gravi, il nostro codice le sanziona con delle pene importanti, è uno degli altri aspetti che noi parliamo e trattiamo con i minori, ovvero sia in che termini. È vero che ormai un cellulare, uno smartphone, meglio chiamarlo, che riprende immagini, filmati, fa foto, ce l'hanno quasi tutti in una determinata fascia d'età, qui ci muoviamo intorno ai 12, 13, 14 anni. È anche vero che la pandemia ha accentuato che cosa? La loro permanenza davanti a questi monitor, a questi cellulari, perché sono stati anche relegati in casa, e su questo c'è stata una importante recrudescenza nei numeri di questi fenomeni, soprattutto negli ultimi 2 anni. Su questo noi abbiamo più volte come Polizia Postale e delle Comunicazioni cercato di alzare degli alert. Sulla rete navigano e girano anche persone che hanno scopi che sono da attenzionare e che corrispondono a delle fattispecie. Ecco, a questo noi diciamo i minori. Ecco, se io adesso le faccio io una domanda, se le dico in questa materia web reputation, lei cosa mi risponde? La reputazione del web, tradotto. E che cos'è? Lei capisce che quando determinate immagini, che hanno ripreso anche dei minori perché magari hanno deciso di riprendersi in determinati momenti di intimità, perché qua tra loro non c'è ancora il passaggio del groomer, dell'addescatore, di colui che ti induce, carpendoti la fiducia a produrre determinate immagini, no? Qua abbiamo proprio delle immagini che sono riprese anche col consenso di quel momento, che poi possono essere, come la tecnologia ci insegna, facilmente condivise. Ecco, quelle
potrebbero rimanere sulla rete per tantissimo tempo, perché la rete è immensa. Non ci sono dei prodotti al momento che consentono di... Sì, servono per mitigare, ci sono prodotti, iniziative, attività di polizia che servono per mitigare, ma quelle immagini potrebbero andare a costituire, dopo un tot di tempo, la tua reputazione digitale, attraverso immagini appunto prese dalla rete. Però quando si parla con un ragazzo, una ragazza di reputazione digitale, di reputazione, si proietta tutto nel futuro, fisiologicamente non riescono a comprendere la valenza del futuro. È come parlare di pensione a un 24enne, cioè non riesce, è un dato di fatto. E poi e invece magari uno si trova la figlia, la ragazzina, eccetera, che si mette in pose osè, si fa fare delle foto dall'amico, si fa dei selfie pazzeschi, che magari non sembra neanche minorenne, anche qui. Capire, l'inoltra e si autoesalta e si autocontempla e fa molto piacere che più viene vista, anzi ancora più di dire guarda che la tua reputazione, caspita, così mi vedono al massimo delle mie performance, ed è pieno di queste ragazze soprattutto. È come dice lei, e noi, lei ha parlato, mi ha fatto sorridere il discorso della pensione. Io che ho i capelli bianchi comincio a pensarci alla pensione. È chiaro che noi dobbiamo mettere a disposizione dei ragazzi, la loro conoscenza delle macchine e dei dispositivi, perché sono molto bravi, ma noi l'esperienza di vita la dobbiamo condividere con loro, noi come istituzioni, noi come genitori, noi come educatori, no? E questo noi glielo dobbiamo far capire, che il futuro è il passo dopo il presente, non è poi così remoto e quindi questi aspetti glieli dobbiamo far presente. È chiaro che qui abbiamo parlato di aspetti che sono effettuati con il consenso delle persone. Ci sono casi in cui vengono ingannati, vengono indotti, vengono ricattati perché vengono avvicinati su una piattaforma di giochi, su un social. Magari una persona che si spaccia per un loro coetaneo, perché magari ha raccolto attraverso una attenta attività, mi passi il termine tecnico, di intelligence, informazioni sulla rete, perché quello che noi diciamo loro è di non condividere troppe informazioni sulla rete. Di non condividere troppe informazioni personali sulla rete, troppe immagini personali sulla rete, perché queste informazioni, queste immagini possono essere raccolte e possono essere una sorta di grimaldello per entrare nella fiducia del minore e poter avere, ecco, è questo il subdolo comportamento degli adescatori, di coloro che poi, una volta entrati in confidenza, riescono ad ottenere determinate situazioni, parliamo proprio di immagini o filmati di natura pornografica, e diventa uno strumento di ricatto, di sottomissione molto pericolosa, che ha portato anche in alcuni casi all'incontro delle persone. Quindi porta all'incontro fisico. Quindi anche qua noi abbiamo l'obbligo di informare i figli, gli adolescenti, i minori, ma ho detto figli non volutamente, perché anche i genitori di questi aspetti. A volte il considerare il proprio ragazzo all'interno delle mura domestiche al sicuro forse fa parte dei retaggi della mia adolescenza. Però i genitori hanno quell'età là. Ecco, no, perché la ringrazio, forse io sono ancora più oltre, però ecco, non è così, cioè non è la finestra che tu lasci aperta a tuo figlio avendo una wifi in casa, sa cos'è una wifi, no? E avendo uno smartphone in casa, un computer, è una finestra che è sul mondo. Certo. E in questi casi qui che voi affrontate, immagino ci siano poi peraltro anche indagini in corso, senza dubbio ci sono diversi filoni anche di inchieste, quali sono gli elementi sintomatici a cui prestare particolarmente attenzione? Beh, allora, noi abbiamo fatto una raccolta perché l'esperienza ci ha consentito di farla. Come le dicevo, l'isolamento del ragazzo, l'ostinarsi a voler stare molte ore davanti al computer o col cellulare in mano, utilizzando il cellulare naturalmente, e entrare in una fase di depressione è una parola forte, cioè lo vedi che non è più lo stesso. Ecco, esatto, ha delle relazioni interpersonali diverse da quelle che ha normalmente. È chiaro che questi sono tutti alert
che il genitore deve intercettare, il genitore, l'educatore, che sono a contatto visivo con il minore. E quindi su questi ovviamente occorre fare attenzione. Poi io posso anche dire, sa, a volte una navigazione sulla cronologia del genitore per vedere un po' questo ragazzo, ragazza, come si muove, dove va, cosa non fa, e fare particolare attenzione a questi segnali. Ecco, questo noi diciamo ai genitori. Il rendimento scolastico è un altro sintomo, e le relazioni con gli amici che, ripeto, possono essere il sintomo, non necessariamente sempre il sintomo di un qualcosa che non va, però possono far capire al genitore che deve intervenire, deve intanto interagire col minore e avere un colloquio, un aspetto di scambio di informazioni e poi, ripeto, come ho già detto, magari appunto fare come dire, attuare tutte quelle condotte che servono per capire se il proprio sospetto è un sospetto fondato, e cercare comunque l'aspetto comunicativo. Secondo me l'aspetto comunicativo da un punto di vista pedagogico, da un punto di vista psicologico è... Quando il genitore, l'adulto, anche il minore, magari si ha conoscenza di qualcosa che può succedere a un proprio amico o amica, si rivolge, è bene che si rivolga alla polizia postale? Sempre e comunque. Un consiglio, cioè lei ha parlato di rivolgersi, allora alla Polizia di Stato ci si può rivolgersi in qualsiasi momento, un consiglio, un suggerimento, un parere, cioè rappresentare una situazione di cui si è avuto un dubbio, per poter anche semplicemente con una mail, con un contatto. Abbiamo il commissariato di PS online, ci sono vari canali comunicativi, anche noi siamo sul web naturalmente, perché ormai il mondo è il web, ormai il mondo è il sito della Polizia di Stato, il social. Guardi, c'è proprio un canale su Facebook che si chiama Vita da Social, che ha pubblica molti contenuti di questa materia, di quello di cui stiamo parlando naturalmente io e lei. E sempre. Poi il rivolgersi per fare una denuncia sarà poi l'operatore che riceverà le dichiarazioni, capirà e indirizzerà nel miglior dei modi chi ti sta di fronte. Ma è un servizio che noi istituzionalmente diamo e siamo sempre pronti a dare una risposta a chi ha bisogno di un chiarimento. Ne ricevete voi di sì, di persone che si rivolgono? Tantissimi. Lei prima ha parlato di attività investigative, la maggior parte partono proprio, e questo ci conforta, perché vuol dire che forse anche la nostra attività di prevenzione ha una sua efficacia. Genitori che ci portano il cellulare e ci dicono: questo è il cellulare di mio figlio. Cioè, mio figlio, quando uso il termine sì, ovviamente generico, si parla certo. Generico, non è. E ho avuto contezza di questo, ho provato un giorno a prenderlo e me l'ha strappato di mano e ho detto: tu non mettere le mani sul mio cellulare. Cioè, ha avuto questi atteggiamenti che possono far pensare a qualcosa che non va. Diciamo non va, partiamo dal non va. Poi magari sono sciocchezze, ripeto. Meglio che siano sciocchezze che non qualcosa. Ecco, se è una sciocchezza, il genitore predisporrà un determinato tipologia di intervento e la polizia non deve entrare in gioco, perché noi ovviamente cerchiamo di dare la massima collaborazione a tutti, però non sempre il nostro intervento è necessario, quantomeno sotto forma di consiglio sicuramente, ma sotto forma di iniziativa processuale certo. No. Non è detto che ci voglia per forza una denuncia e si partono delle indagini, no? Quello sto dicendo. Un consiglio si può sempre dare, poi dopodiché se invece la situazione è particolarmente delicata, come è stato in alcuni casi, il ragazzo, in questo caso, cioè la vittima, meglio che il ragazzo, perché la vittima era stata avvicinata in più di una circostanza da persone di cui lui si fidava e invece di fatto non avevano lo scopo di conoscersi, ma bensì di avere uno scambio di immagini a contenuto sessuale, e questo è stato grazie a quei genitori che siamo riusciti ad intervenire in un determinato momento, individuare le persone, perché noi abbiamo la fortuna investigativa, cioè le capacità investigative, ma anche
le collaborazioni con i grossi social, con i grossi provider, per poter, da un punto di vista telematico, fare l'indagine e individuare chi dall'altra parte ha attuato queste condotte. Questo è importantissimo saperlo anche da parte dei genitori, quindi si può andare oltre. Certo che ce l'abbiamo, è chiaro che ci sono delle attività tecniche da fare, delle attività proprio di analisi forense dei contenuti, di intervenire sulle macchine. Anche questo è un mondo, mi creda, potremmo perdere qualche ora per parlarne, perché magari dedichiamo un'altra puntata. Il cellulare che è lo smartphone, come ha una serie di servizi, offre una serie di servizi e noi siamo preparati per entrare in certi servizi, in certi contenuti, per proprio individuare le prove di una determinata fattispecie delittuosa. E attraverso l'intervento dei genitori, in molti casi, è stato utile per intervenire in una fase che era utile per interrompere una situazione che poteva chissà andare dove. Allora, dottore, io la ringrazio tantissimo, è stato molto interessante la chiacchierata che abbiamo fatto insieme, il tempo è volato. A questo punto magari dedicheremo un altro appuntamento per andare anche oltre, per spiegare che effettivamente, anche tante volte c'è magari paura di diffidenza, è importante rivolgersi alle autorità preposte che possono fare qualcosa. Tanti dicono ma non denuncio, non faccio perché tanto non si può fare niente, invece no, si può fare molto. Poi quando si parla di situazioni estremamente delicate come quelle di ragazzi, di minori, bisogna intervenire, è doveroso da parte della famiglia, quindi c'è una responsabilità che deve esistere in capo all'adulto e anche una responsabilità di conoscenza, quindi è doveroso conoscere. Io la ringrazio molto, le auguro buon lavoro alla Polizia Postale, perché tanto fate e magari ci racconterà anche dal punto di vista tecnologico i supporti che possono essere utilizzati e il dietro le quinte, insomma, del vostro lavoro, che senza dubbio è importante, capillare e costante nel tempo, perché dovete seguire rapidamente tutte le evoluzioni che ci sono nel web. Grazie ancora. Grazie a lei, noi insomma la Polizia di Stato la ringrazia perché possiamo dare questo messaggio ai telespettatori ed è giusto condividere queste informazioni. Allora, cari telespettatori, vi lascio alla pubblicità e ricordatevi, Una vita da social è questa campagna che si sta svolgendo a livello nazionale. Buon proseguimento, ci vediamo dopo. Grazie ancora, dottor.